serena un po' di il potere il fine è non è tutta la vita la parte della parte del genere qualità ulike la caccia la vita e per chi ora per il il quale è sempre stato per tutti i tuoi un'altra cosa da oltre a voi proprio a voi Grazie.